Già l'olea fragrante nei giardini d'amarezza ci punge, il lago un poco si ritira da noi, scopre una spiaggia a daride cose, di remi infranti, di reti strappate, e il vento che illumina le vigne già volge ai giorni fermi queste plaghe da una dubbiosa, brulicante estate. Nella morte già certa cammineremo con più coraggio, andremo a lento guado coi cani nell'onda che rotola minuta.